Le elezioni americane hanno fatto diventare tutti esperti di politica internazionale e più in particolare della politica statunitense e anche i social si sono adeguati. L'ironia aretina infatti non è mancata per commentare la storica vittoria di Trump e la cocente sconfitta della Clinton. Trumpata storica, commenta questo aretino su Facebook, e i nostri sinistri non ci hanno capito niente. Stappa un trumpino, il presidente biondo che farà impazzire il mondo. Un altro dei fotomontaggi che gira tra gli aretini sui social. Una volta si eleggeva il gatto con gli stivali, oggi si elegge il gatto Trump. Il ciuffo sembra proprio quello. Addirittura c'è chi mette in relazione le elezioni americane all'inchiesta che ha portato all'arresto del direttore del lato di Toscana Sud. La lista si allunga e poi si chiedono perché Trump vince. Il migliore di tutti, almeno secondo noi, è questo. Orange is the new black.